Comincia or tu la pugna e tira il primo. Nobile prence Telamonio Aiace, rispose Torre, a che mi tenti e parli? Come a imbelle fanciullo o femminetta cui dell'armi il mestiere è pellegrino? E anch'io trattar so il ferro e dar la morte, e a dritta e a manca anch'io girar lo scudo. È infaticato sostener l'attacco e a pie fermo danzar nel sanguinoso ballo di Marte, o d'un salto sul cocchio lanciarmi e concitar nella battaglia i veloci destrier. Ne già voglio un tuo pari ferire insidioso, ma di scoperto se arrivar ti posso. Ciò detto, bilanciò con la man forte la lunga lancia e saettò d'Aiace il settemplice scudo. Furiosa la punta trapassò la ferrea falda che di fuor lo copriva e via scorrendo squarciò 6 giri del bovin tessuto e al 7° fermossi. Allor secondo trasse Aiace e colpì di Priamo il figlio nella rotonda targa. Traforolla il frassino veloce e nell'usbergo si addentrò sì ficco che presso al lombo lacerògli la tunica. Piegossi e Torre a tempo ed evitò la morte. Ricovrò l'uno e l'altro il proprio telo e all'assalto tornar come per fame fieri leoni o per vigor tremendi arruffati cinghiali alla montagna. Di nuovo e Torre con l'acuto cerro colpì lo scudo ostil, ma senza offesa, chivi la punta si curvò. Di nuovo trasse Aiace il suo telo e dalla penna dello scudo ferendo a parte lo trapassò. Gli punse il collo e vivo sangue spiccionne, ne perciò l'attacco lasciò l'audace Torre. Era nel campo un negro ed aspro enorme sasso, a questo diedi piglio il troiano e contra il greco lo fulminò. Percosse il duro scoglio il colmo dello scudo e orribilmente ne rimbombò la ferrea piastra intorno. Seguì l'esempio il gran Telamonide ed afferrato e sollevato i pure un altro più d'assai rude macigno, con forza immensa lo rotò, lo spinse contra il nemico. Il molar sasso infranse l'ettoreo scudo e di tal colpo offese lui nel ginocchio che riverso i cadde con lo scudo nel petto. Ma rizzollo immantinente dilatone il figlio e qui tratte le spade i due campioni più da vicino si ferian seratti, messaggeri di Giove e dei mortali. Non accorrean gli araldi, il teucro ideo e l'archivo taltibio, ambo lodati di prudente consiglio. Entrar costoro con sicurtate in mezzo ai combattenti ed interposto fra le nude spade il pacifico scettro, il saggio ideo così primiero favellò: cessate, diletti figli, la battaglia. Entrambi siete cari al gran Giove. Entrambi, è chiaro ognun se il vede, acerrimi guerrieri. Ma la notte discende e Giova, o figli, alla notte obbedir. Ti mandi e Torre questa tregua, rispose il fiero Aiace. Primo e i tutti sfidonne, e primo e i chiegga.
ritirerommi se l'esempio e i porga. E l'illustre rival tosto riprese: Aiace, i numi ti largir cortesi, pari alla forza ed al valore il senno, e nel valor tu vinci ogni altro acheo. Abbian riposo le nostre armi e cessi la tenzon. Pugneremo altra fiata finché la parca ne divida.